Torna a riunirsi domani sera alle ore 18:30 il Consiglio Comunale di Favara. Sono 17 i punti inseriti all'ordine del giorno predisposto dalla Presidente Miriam Mignemi, con in primo piano importanti variazioni di bilancio per fondi del PNRR, il Piano Nazionale di Ripresa e Resilienza. La prima parte è relativa alla missione 1 per investimenti nel campo digitale, come piattaforma digitale nazionale dati, servizi e cittadinanza digitale, esperienza del cittadino nei servizi pubblici, abilitazione al cloud delle pubbliche amministrazioni locali, servizi e cittadinanza digitale, estensione dell'utilizzo della piattaforma nazionale di identità digitale come SPID e CIE. Le altre variazioni di bilancio, sempre per il PNRR, sono relative alla missione 4, finanziamento fondo opere indeferibili, per l'attuazione del potenziamento dell'offerta dei servizi di istruzione. Next Generation EU, il progetto per la manutenzione straordinaria, la riqualificazione funzionale e messa in sicurezza della scuola dell'infanzia Capitano Vaccaro e il progetto per la riqualificazione funzionale, messa in sicurezza dell'edificio Barone Mendola per la realizzazione di un asilo nido. L'ultima variazione di bilancio è relativa alla missione 2, rivoluzione verde e transizione ecologica, contributo per la realizzazione di proposte volte al miglioramento e alla meccanizzazione della rete di raccolta differenziata dei rifiuti urbani. Il progetto è relativo alla realizzazione di un nuovo centro CCR a Favara. I consiglieri comunali sono chiamati inoltre alla presa d'atto dell'annullamento del decreto del direttore generale relativo all'approvazione del PRG con conseguente definitivo consolidamento del piano regolatore generale adottato con la delibera del commissario ad acta del 2015. Presenti all'ordine del giorno anche diverse mozioni ed interrogazioni.